Piazza Navona Se può fregare Piazza Navona mia e di San Pietro e di Piazza di Spagna Questa non è una piazza, è una campagna un treato, una fiera, un'allegria Va dalla pulinara alla corsia Curri dalla corsia alla cuccagna Per tutto trovi roba che se magna Per tutto gente che la porta via Qua ci sono tre fontane inarberate Qua una guia che pare una sentenza Qua si fa il lago quando torna estate Qua sarsa il cavalletto che dispensa Surcula chi levò trenta nervate E cinque poi per la bonificenza